1, 0, 40, destra 6, 50, tornante destro, 40, 40, sinistra 5, 20, sinistra 5, 20, destra 4, e 30, sinistra 6, 20, a rosso, sinistra 4, sinistra 6, rosso, sinistra 4, 20, sinistra 4, 30, e tornante sinistro, 20, destra 6, lunga, bene, destra 6, lunga, a re, tornante destro, sconnesso, 30, sinistra 3, per destra 6, 40, a rail, accenno sinistro, per destra 3 più, accenno sinistro, per destra 3 più, 30, sinistra 3, destra 4, 40, dosso, e destra 6, per sinistra 5, per destra 4, per sinistra 5, 20, destra 3 più, per sinistra 3, e destra 3, per sinistra 2 più, 20, destra 2, gira su ponte, 40, a rail sinistra 4, gira, chiude la fettuccia, e 40, sinistra 3, per destra 4, 20, destra 4, e destra 4, destra 4, e destra 4, 70, destra 3, per sinistra 3, e destra 4, e destra 4, 50, sinistra 2, 30, sinistra 5, per destra 3, 40, sinistra 6, per destra 4, al rosso, 70, destra 4, per sinistra 5, 40, sinistra 3 più, 40, destra 6, per sinistra 6, e 40, sinistra 4, sinistra 4, 40, destra 3, e sinistra 3, per destra 3, sinistra 3, per destra 3, 20, sinistra 5, per destra 3 più, e sinistra 1 gira destra 6 50 destra 5 per sinistra 4 per destra 3 sinistra 5, sinistra 4, destra 3 destra 4 meno 20, destra 4 meno sinistra 5, 70 sinistra 3 per destra 3 sinistra 3 per destra 3 su ponte apre 70 sinistra 4, 30 sinistra 3 più, lunga per destra 6 3 più lunga per destra 6 40, destra 4 per sinistra 4 e destra 3 su ponte destra 3 su ponte per sinistra 4 e destra 5 chiude il muro sinistra 4, destra 5 chiude il muro 30, sinistra 4 40 40, destra 3 arrosso su ponte 30, tornante sinistro e 20 tornante destro e tornante sinistro e 30 tornante destro tornante destro 30, tornante sinistro e 30 destra 6 30 due ruote destra 6 destra 5 sinistra 4 diventa 3 chiude e destra 5 e destra 5 tornante destro venga la facciamo nostra tornante destro 30 e sinistra 4 20 destra 3 per tornante sinistro 50 sinistra 4 vai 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 sinistra 4 30 destra 4 e 30 destra 4 diventa 3 per sinistra 3 diventa 3 per sinistra 3 e tornante destro e destra 5 diventa 3 più destra 5 no per sinistra 3 più per sinistra 3 più e sinistra 4 e destra 6 70 destra 3 e 40 sinistra 4 in subito destra 3 sudosso per sinistra 3 e destra 4 sinistra 3 e destra 4 40 destra 3 per sinistra 3 per destra 3 20 e sinistra 2 e destra 5 diventa giù e gira destra 5 diventa 2 e destra 4 70 a Rai sinistra 6 per destra 5 30 sinistra 5 sudosso 100 e a Rai sinistra 6 di nuovo per destra 4 lunga lunga chiude poco al rosso sal scusa stacca sinistra 2 stacca sinistra 2 a Rai sinistra 4 stacca sinistra 3 e destra 4 chiude molto al rosso 20 e sinistra 3 30 destra 3 per sinistra 5 e destra 4 20 sinistra 4 20 sconnessi stacca per sinistra 2 e destra 5 30 sinistra 3 più per destra 5 70 destra 3 70 stacca occhio occhio sinistra 2 le case occhio sinistra 2 le case sinistra 3 sudosso 40 destra 1 gira destra 1 gira 20 sinistra 3 e 50 destra 2 gira ponte 2 gira sul ponte 40 destra 4 stacca sinistra 3 imposta destra 4 stacca e sinistra 3 50 destra 6 per sinistra 5 destra 6 per sinistra 5 e destra 6 per sinistra 6 stacca sinistra 4 destra 6 sinistra 6 stacca sinistra 4 20 sinistra 4 per destra 5 30 sinistra 3 30 destra 2 su ponte e destra 2 20 sinistra 3 per destra 4 e sinistra 3 lunga chiude per destra 3 sconnessi Adesso, 70, destra 5 diventa 4, per sinistra 3 chiude e destra 3, sinistra 3 chiude, destra 3, 10, sinistra 4 diventa 3 meno meno, sinistra 4 diventa 3 meno meno, 20 e destra 4. 70, destra 3, 30, sinistra 5, sinistra 5, 30, destra 3 più per sinistra 3, 50, destra 2 gira, 50, destra 2 gira, 40, sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, 70 a vista e destra 2. 40, destra 4 per tornante sinistro, destra 4 per tornante sinistro, 50, destra 5, sinistra 4 chiude il palo, per destra 5, 30, dosso e sinistra 3. Destra 5, 30, dosso e sinistra 3, bidoni scende e destra 4 per sinistra 5, 40, destra 3, dosso e sinistra 5 diventa 4, vai, bene, vai. Destra 6, e 50, destra 6 diventa 3, e sinistra 3, ai birri, sinistra 6 per destra 3 gira, 30, sinistra 3 per destra 6, 20, sinistra 2, 30, destra 3 per sinistra 2, e destra 3 per tornante sinistra 3, 40, sinistra 4, 30, destra 3 per tornante sinistra, 20, sinistra 4 apre, sinistra 3, e destra 3 meno, 50, sinistra 4 per destra 3, sinistra 4 per destra 3, e destra 3 gira, chiude molto occhio, per sinistra 3 gira, e sinistra 2, e destra 4, per sinistra 4, e tornante destro, 50, e tornante destro, 50, tornante sinistro, 50, destra 6 chiude, e sinistra 3 più, sinistra 3 più, 30, sinistra 4 stacca, e destra 2 gira, alle rocce, e diventa tornante destro, e tornante sinistro, sinistra 4, per destra 4, 40, sinistra 6, 50, sinistra 5 meno, sinistra 5 meno, 50, a centro destro, per tornante sinistro, 50, destra 4, 80, destra 4 meno, per sinistra 4, destra 4 meno, per sinistra 4, 30, perfetto,